Con Giada Burbassi al termine di una partita veramente pazzesca, Giada, dici un po' le emozioni di questa partita del finale soprattutto. Allora, è stata una partita molto emozionante, soprattutto per me, perché comunque ho fatto la prima doppietta con questa maglia, la stavo aspettando da tanto, diciamo che come prestazione abbiamo fatto bene soprattutto il secondo tempo, ci abbiamo tanto creduto, è logico che potevamo fare meglio in casa, lo sapevamo, eravamo consapevoli che loro erano venute qua grintosi, quindi dai, alla fine tutto sommato è andato abbastanza bene anche un pareggio. Alla Perché fine è stato il primo pareggio in casa, il primo risultato utile in casa, finalmente. quindi perché questa differenza di rendimento tra casa e trasferta? Purtroppo ce lo siamo chiesti anche noi, secondo me essendo poi a casa siamo un po' più sicure e ci tranquillizziamo mentalmente, ma cosa sbagliatissima, adesso però ci stiamo riprendendo piano piano, adesso è venuto il primo punto, però non sarà l'ultimo sicuramente. Chiedo quanto è importante arrivare alla sosta con 2 risultati utili consecutivi ottenuti. Diciamo che è importantissimo, adesso abbiamo 2 settimane di stacco dove lavoreremo, ci concentreremo al massimo, quindi sicuramente è utile questo risultato, ci serve tanto per staccare un attimo in positivo. Grazie mille. Grazie a voi. Con Mister Ardito, allenatore della Freedom, Mister, al termine di una partita pazzesca, il cuore e la grinta di questa squadra, le chiedo che partita è stata? Ma è stata una partita dentro la partita, avevamo preparato tutto bene e siamo andati sotto, secondo me, 2 volte per 2 errori nostri e questa è la cosa che più mi rammarica, che non riusciamo a cambiare questo trend in cui avevo appena segnalato alla panchina, avevamo lavorato sul fatto che dovevamo rimanere in partita sempre per 95 minuti e quindi mi aspettavo di andare a riposo sul risultato di 0-0, di pareggio, e invece siamo andati sotto per un'altra nostra disattenzione, quindi la squadra deve crescere sotto questo profilo dell'attenzione ed è quello che sto ricercando. Poi chiaramente esci di nuovo molto determinato, si trova anche il gol della domenica, a noi qui la fortuna gira poco, però è anche vero che poi sotto di 2 gol io credo che la mia squadra ha dimostrato carattere, ci ha creduto tanto, sono state brave le ragazze ad interpretare il cambio tattico al volo, siamo passati col 3-5-2 e abbiamo secondo me meritatamente preso il pareggio e forse meritavamo anche qualcosa di più, perché secondo me le occasioni ci sono state, però se non fai gol non vinci e quindi è un po' il rammarico. Mi sono un po' arrabbiato soltanto per quanto riguarda le 2 situazioni di cui bisogna gestirle meglio, non si possono concedere 2 gol così perché le partite ormai sono pesanti e i punti pesano, però guardo il lato positivo, quindi voglio vedere il lato positivo che siamo da 2 partite con risultato positivo. È chiaro che a tutti dispiace non aver vinto oggi, no? Però noi dobbiamo rincorrere una classifica. Oggi abbiamo raggiunto il primo obiettivo, intanto abbiamo fatto il primo punto in casa e questa squadra non l'aveva ancora fatti. Secondo, arriviamo da 2 risultati utili. Terzo, sotto di 2 gol siamo riusciti contro un avversario, perché non dimentichiamoci ci sono gli avversari che giocava anche loro per qualcosa di importante a riacchiappare una partita e forse poteva darci anche il tocco finale e credo che fosse stato meritato. Come contro il Parma i cambi hanno dato un grande contributo per aiutare nella rimonta. Sì, la rosa che ho a disposizione non è lunghissima, ma questo lo sappiamo tutti, purtroppo il mercato non ha permesso di fare ulteriori modifiche alla squadra, perché vorrei ricordare che comunque la squadra già a dicembre il presidente aveva dato un grande sviluppo in questo mercato invernale. È chiaro però che la rosa deve crescere, e stanno crescendo tante le ragazze perché le vedo impegnarsi tantissimo. Noi dobbiamo giocare sempre con questo piglio perché non abbiamo quelle caratteristiche per pensare di portare la partita a casa soltanto col palleggio. È una squadra, non dimentichiamoci, che fa il primo anno di Serie B, gli avversari sono di livello, di spessore e quindi questo è quello sul quale dobbiamo lavorare. Quindi non dobbiamo essere abbacchiati perché secondo me c'è poco da essere delusi perché abbiamo fatto, ripeto, 4 punti in 2 gare. Quindi se guardiamo dal mio arrivo abbiamo fatto metà dei punti di quelli che hanno fatto loro in 15 partite quasi. Quindi io sono consapevole delle difficoltà che abbiamo, però ripeto,
con la società ogni giorno pianifichiamo tutto e credo che punto dopo punto dovremo arrivare prima o poi a stabilire questa sperata salvezza. Grazie mister. Con mister Galletti, allenatore dell'RS Roma, mister, è stata una partita veramente pazzesca, ci racconta un po' il suo punto di vista? Abbiamo fatto bene fino al 36esimo, quando prendiamo gol del 2-1, poi la Freedom è una squadra che non molla, l'abbiamo visto anche domenica scorsa, l'abbiamo visto anche nelle partite precedenti quando aveva perso di misura con Ternana, proprio nell'altra partita ancora dopo. Purtroppo noi abbiamo questo difetto ancora oggi, ci portiamo questa amnesia, perché prendi gol al 36esimo e al 38esimo se non sbaglio, su una partita dove eri in completa gestione. Peccato, perché poi all'ultimo abbiamo avuto anche l'occasione per fare il 2-3, però da 2-0 a 2 pari è dura. Noi ci è capitato di recuperare 2 volte a Tavagnacco e addirittura vincere col Genoa. Dobbiamo lavorare e migliorare su questo aspetto. È un pareggio dalla quale esce soddisfatto, quindi vede il bicchiere più mezzo pieno o mezzo vuoto? L'atteggiamento della squadra è come voglia, è come forza di squadra per aiutarsi, sicuramente lo vedo un bicchiere pieno. Lo vedo vuoto perché, ripeto, un vantaggio 2-0 su un campo come questo contro una squadra molto complicata ti lascia la mano in bocca. Ecco, secondo lei qual è stato l'ingrediente principale che ha portato la squadra poi un po' ad abbassarsi nel secondo tempo? Ma diciamo, dopo il 2-0 sicuramente involontariamente abbiamo un po' abbassato il ritmo e ci siamo abbassati col baricentro. Questo a parte quando comunque sai che è una partita di così importante, quindi sicuramente penso che un po' ci ha fregato questo. È però un buon pareggio che vi consente di andare alla sosta con un po' di tranquillità in più sicuramente. Ma intanto muoviamo la classifica, che comunque veniamo da due sconfitte consecutive, sconfitte strane, Pavia e Bologna domenica. Mi dispiace perché questa squadra comunque produce, crea, fa tanto e poi alla prima disattenzione, ma l'ho detto dall'inizio dell'anno quasi, noi veniamo sempre punite. Brava la Freedom, ma comunque a crederci, lo sapevamo perché comunque da quando c'è stato il cambio di allenatore ha cambiato anche marcia a livello di mentalità. Noi su questo passetto indietro. Grazie mille. A voi.